Buongiorno, sono in Relon. Mi è stato fatto una domanda sul karma più o meno. E allora è estremamente interessante di vedere che nelle tradizioni orientali hanno inventato, fra virgolette, il karma, ma che siamo arrivati a questa cosa completamente pazza, che per esempio dei monaci molto simpatici che passano la vita ritirata a pregare ogni giorno, a recitare dei mantra, a consacrarsi totalmente, integralmente alla vita divina, vengono detti che si dovranno incarnare tante vite, nananana. Stessa cosa, abbiamo delle religiose, dei monaci che passano il tempo a pregare, a consacrarsi, e di quale possiamo essere sorpresi che sono arrivati solo a questo livello non tanto di evoluzione ma di benessere, perché si vede molto bene quando una persona è libera, aperta, gioiosa, anche si vede nel corpo. Se la persona è così, è molto più difficile così e con un volto, si vede, si sente. Allora, chiaramente che in tutte le comunità, in tutte le scuole monastiche ci sono tutti i livelli di coscienza, ma la cosa patetica è esattamente come nel cristianesimo i sacerdoti in un certo modo hanno confiscato il potere attraverso la confessione di liberare loro, la gente, delle sue cariche chiamate peccati. Nello stesso tempo in Oriente, molto pratico, la minaccia del karma, e hanno letteralmente imprigionato la gente nel karma, facendo credere a loro che ci sarebbero bisogno di tante vite per liberarsene, e così hanno creato una realtà in quale uno si è imprigionato nel karma. È una pazzia totale, è anche un modo per fare soldi, perché i monaci si tengono, diciamo, i capi si tengono il potere attraverso alcune, diciamo, tecniche che probabilmente non comunicano, ma capite che l'unico problema del karma è la purificazione, non esiste altro. L'unico problema delle chiese cristiane, anche vai a confessare i tuoi peccati, l'unico problema sono i peccati. E i peccati che cosa sono? Sono la sofferenza. Sono le azioni che generano sofferenza. Perciò capite che una volta che abbiamo le tecniche, gli strumenti di deprogrammazione cellulare di tutti i fardelli delle sofferenze accumulate nel nostro passato, non abbiamo più bisogno né di karma né di confessione. Uno dove diventa, se volete, un recipiente talmente puro che può riflettere la luce dell'universo, che si va a illuminare. Ma se possiamo comparare il corpo fisico, sapete, a questi vetri che coprivano le lampade a olio e che c'era da pulire tutto il tempo perché diventavano nere, diciamo, della combustione che permetteva di far uscire la luce. È esattamente così che funzioniamo. Perciò il problema è che gli esseri umani non puliscono mai
questo veicolo, questo recipiente, questo vetro che dovrebbe normalmente riflettere la luce dell'universo. Il risultato è che non solo la gente non riceve più la luce, non la rifletta più, ma che diventa completamente buio. E quando uno è buio non capisce più niente a niente. Perciò diciamo è un processo assolutamente quasi matematico. La purificazione è la base della liberazione, della resurrezione, se prendiamo la terminologia cristiana, o dell'uscita della ruota delle reincarnazioni, se prendiamo diciamo le definizioni orientali, è la stessa cosa. E gli umani hanno chiamato purgatorio lo stato di uno che muore senza aver purificato il suo karma e che perciò deve continuare ciò che non ha fatto durante la sua vita terrestre, lo fa entre due vite, deve tornare sulla terra, anche se il cristianesimo attuale non lo dice, deve tornare sulla terra per continuare questo processo di purificazione, ma se l'ha fatto non ha più bisogno di purgatorio, va direttamente al paradiso, che gli altri chiamano nirvana. Salvo che dove si trova questo paradiso? Dove si trova questo nirvana? Dove? È lontano o è dentro di noi? Perché se la liberazione non conduce, non so, a proiettarsi così sulla Luna, nel Sole, non so, nel Sole centrale della galassia, ma se la liberazione interiore significa che siamo integralmente liberati già quando siamo presenti in un corpo fisico. E se siamo liberati in un corpo fisico significa che siamo collegati permanentemente già nel corpo fisico a tutti i livelli vibrazionali della creazione, e questo significa che la materia in quale siamo mentre siamo illuminati in un corpo fisico non è più la materia di chi è talmente oscurato dai fardelli che si sta portando del suo passato che non riesce neanche più ad andare avanti. Perciò che cosa è la materia? Può darsi che c'è una materia esteriore, che c'è una materia intermediaria e che c'è una materia interiore. E può darsi che la stessa materia, ma che vivremo che secondo lo stato di purificazione che uno ha raggiunto, la materia non è più la stessa materia. E allora, che diventerà ciò che chiamiamo la materia una volta che un numero sufficiente di esseri umani avranno, diciamo, soluzionato la problematica della mancanza di purificazione, perciò avremo risolto la grande chiave, il grande rebus che si trova davanti ognuno di noi. Come posso liberarmi di tutte le liberazioni, di tutte le memorie che letteralmente mi avvelenano, provocano la sofferenza, l'invecchiamento, la malattia, l'invecchiamento e la morte. E può darsi che potremo liberare la materia di tutti questi fardelli, e che una volta che saremo liberati di tutti questi fardelli, ci troveremo in un'altra materia che sarà una materia consapevolmente collegata a tutti i fasci dell'integralità della luce di tutto l'universo. E questo
sarà un mondo, lo stesso mondo, o un mondo ereditato delle stesse radici, ma che avrà dato nascita a un albero che sarà incomparabilmente straordinario e che non possiamo immaginare, talmente le radici del mondo in quale siamo possono dare nascita a delle meraviglie assolutamente incommensurabili, e questo, l'albero sefirotico, se volete, è una chiave di accelerazione completamente incredibile dei codici di liberazione che ci permetteranno di passare da questa materia assolutamente, apparentemente chiuso e costringente, alla vera materia, che è una materia letteralmente liberata, dove la libertà dell'universo si manifesta fino ai punti più estremi della sua creazione. Queste, diciamo, è ciò che possiamo dire su questo concetto di karma.